Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video speciale 200 iscritti voglio ringraziarvi tantissimo perché non mi sarei mai aspettata una cosa del genere e sono molto contenta, anche se per molte persone può sembrare una cosa di poco 200 iscritti però per me è una cosa grandissima perché non mi sarei mai aspettata di arrivare fino a qui spero che continueremo insieme ad arrivare alle altre 300, 400, 500 quindi spero tantissimo, credo in voi e spero che continuate a seguirmi vi lascio con una piccola sorpresa se te vas, io tambien me voy, se me das, io tambien te doy mi amor, bailamos hasta las 10, hasta que duelen los pies se te vas, io tambien me voy, se me das, io tambien te doy mi amor, bailamos hasta las 10, hasta que duelen los pies con él te duele il corazon, y conmigo te duelen los pies still holding on, just something you should go and love yourself vorrei, ma non posto, e ancora un'altra estate arriverà e compreremo un altro esame all'università e poi un tuffo nel mare, nazional popolare la voglia di cantare tanto non ci passerà you watch me bleed until I can't breathe I'm shaking, falling on my knees and now then without your kisses I've been needing stitches dripping over myself and I can't break your calm health and now without your kisses I've been needing stitches comunque andare anche solo per capire o per non capirci niente però all'amore poter dire ho vissuto nel tuo nome ballare e sudare sotto il sole non mi importa se mi brucio la pelle se brucio e secondi le ore mi resofi ed eccoci qui alla fine del mio nuovo video spero vi sia piaciuto mi raccomando spammate ovunque su tutti i social spero che continuerete a seguirmi e beh ci vedremo nel prossimo video seguitemi ovunque su facebook instagram snapchat ovunque mi raccomando un bacio e al prossimo video